Letture per il Giovedì Santo dai Quattro Vangeli de Matteo, Marc, Luca e Giovan a cura del Circolo Filologico Milanese 1995. Vangelo secondo San Matteo, dal versetto 30 al versetto 56. Dal Vangelo de San Matteo. E dopo aver cantato la lode, in andà fuori verso il monte di Oliv. Allora Gesù gli dì: vi alter tuc, vi scandalizzare stanotte per causa mia. De fatto sta scritto: bastonerò il pastore e saranno sparpagliati i pecore della mandra. Ma dopo la mia resurrezione andrò innanzi e vi aspetterò in Galilea. E Pedro che fa: anche se tu se scandalizzasse di te, mi scandalizzerò mai. E Gesù in verità te disi: proprio stanotte, prima che il gallo canta, ti me renegherei 3 volte. E Pedro gli ha risposto: anche se dovessi morire con te, mi te renegherò no. Gli stessi gandit tutti gli altri discepoli. Allora Gesù le andò con loro in un luogo chiamato Getsemani e la die ai discepoli: se te ves giochi, intanto che mi volà pregare. E tol con lui il Pedro e i 2 figli del Zebedeo la cominciò a contristarsi e sentì scruziare. Per gadì: la mia anima è trista fino alla morte, sti chi a vegliare con me. E fa un passo innanzi e se prosternà con la faccia a terra e in del pregare diceva: oh Padre, se è possibile, che il passa via de mi sto calis, però minca come veri mi, ma come t'avere ti. Poi le tornai di discepoli e a trova che dormiven. E la di al Peder: inscissi in anche a sta bunde veglia un'ora con me, stide se dai preghi per minga finite di tentazione, e il spirito è pronto, ma la carne è debula. E anche a mo' desluntanarsi in sciel pregava: o Padre, se stu calice il pominga passa di me, senza che mi il beva, sia fada la tua volontà. E quando tornà, la trovò anche a moi so che dormiven, perché io gheren diventà greve. Ia la salì e se sluntanà, la pregà per la 3ª volta e la ripetì le stesse parole. Poi le andai in di discepoli e gadì: dormì oramai, riposì, ecco le arrivata l'ora che il figlio dell'uomo sarà consegnato in di man di peccatori. Tireve su, andem, ecco, quel che il me tradis, le chi che arriva. Intanto che l'era Andrea anche a mo' parlà, ecco arriva il Giuda, vun di Dudes, e con lui un sac de gente con spade e baston, mandata di gran sacerdote e dagli anziani del popolo. E il traditore e che aveva da un segno, quel che Basarù le lui, Branchel. E subito le andai di Gesù e gadit: te saluti Rabbi, e la basà. E Gesù e gadì: amis, per queste se chi. Allora inveniu innanzi e gammetù in mano addosso a Gesù e l'hanno arrestà. Ecco, vunde quei che erano con Gesù, la brancà la spada, la tirata fuori del feder, la colpì il servo del gran sacerdote e gattaia via un'oreggia. Allora Gesù gli dì: rimette la spada in del feder, perché tu quei che mette in mano la spada moriranno di spada. Te pensi forse che mi può di no pregare il mio padre, che il me daria subito più sede d'udes legiun de angel? Ma allora, come pudarien adempisi scrittur, che disen che in sci gade succede? In degli stessi momenti, Gesù l'ha dita alla gente: si veni fuori come contro un brigante, con spade e bastun per ciapam. Ogni dì mi stavi setain del tempio a insegnare, e ma vi mica resta. Ma tu questo è successo perché doveven adempis i scritture di profeta. Allora tutti i discepoli l'hanno abbandonato e in scappà.